E' arrivato il campione del mondo Gigi Buffon, giocami insieme a Portieri Volanti! Portieri Volanti Eccoci qua, Portieri Volanti con Gigi Buffon Siamo vestiti in maniera adeguata per giocare a Portieri Volanti E' un'attrazione che ho visto in una par che ho detto Non vedo l'ora che venga Gigi Buffon per farla insieme a lui Michael Jordan Beh, la prossima la facciamo insieme, cos'è? La prossima è una CR7 Ah, la così? L'ho vista tante volte io Partiamo così e poi... Dobbiamo anche dire siu Va bene, dicendo siu Pronto? Sì, vai Vai Siu No, sono venuto giù Io sono caldo Impegnativa, eh? Coefficiente di... Il due di bastoni Uno dritto E l'altro a testa in giù Io dritto, eh? Vai, comincio io Ultimo in porta Ultimo Ok, vai Aspetta, aspetta, aspetta Aspetta Arrivo Gigi Grazie Grazie!